I comuni, specialmente quelli di entità media, medio-piccola, hanno sicuramente problemi di conservazione del loro patrimonio, un po' un problema in tutta Italia che esiste sia al nord che al sud che al centro. Cosa succede? Succede che in certi momenti alcune sedi prestigiose, normalmente, come sapete, molti comuni hanno la loro sede municipale in antichi conventi, no? Faccio il caso di Pomarico, uno per ricordarne uno della provincia appunto di Matera, però bisogna intervenire per poter poi recuperare che cosa? Farci qualcosa e non lasciarli poi di nuovo abbandonati, perché una volta restaurati, se non li usi, il degrado continua ad avanzare e riprende ad avanzare. È il caso positivo, finalmente, dopo un mezzo secolo che il comune non era più lì, è il caso del comune di Montescaglioso. Montescaglioso è un comune a 2 passi dalla città di Matera, con me c'è il sindaco Vincenzo Zito. Innanzitutto grazie dell'invito. È uno spazio importante per la nostra città perché l'abbazia benedettina che noi abbiamo a Montescaglioso, prestigiosa per il suo valore storico, culturale ed artistico, è il cuore pulsante della nostra comunità. Questa abbazia è composta da una serie di spazi importantissimi. Diciamo che verso la fine del 2008 siamo riusciti a completare tutti gli interventi per il piano terra e quindi abbiamo reso funzionale tutti gli spazi, però avevamo questa grande difficoltà al piano superiore. Il primo piano dell'abbazia da oltre 50 anni era completamente chiuso, inutilizzabile, perché alla fine degli anni 60 ci si rese conto, attraverso chiaramente delle ispezioni e dei sopralluoghi, che le strutture non erano più agibili. All'epoca era ubicato la sede comunale, appunto come diceva lei inizialmente, all'interno di questi spazi, quindi alla fine di quell'anno del 1968 con la precisione si ordinò lo sgombero di tutti questi locali. Da quel momento in poi ci sono state una serie di peripezie per questi bellissimi spazi del primo piano dell'abbazia. Dopo 50 anni riusciamo finalmente a dare alla nostra città e a tutto il territorio provinciale e regionale la possibilità di utilizzare al meglio appunto queste superfici. Sindaco, lasciamo pure spazio al territorio interregionale, perché la Puglia ce l'avete a confine proprio strettissimo, certo, a Montescaglioso, quindi sarà visitabile e si potrà vedere ancora qualcosa di più. Però il comune a quel punto è stato spostato, io mi ricordo che ha avuto più sedi, l'ultima è una bella sede, certo, è confortevole, quindi non torna lì il comune. No, chiaramente noi abbiamo degli obiettivi. Come dicevo all'inizio, l'abbazia deve essere il cuore pulsante della città sotto tutti i punti di vista, cioè l'abbazia deve dare quella vitalità anche sotto l'aspetto economico per dare delle opportunità alla nostra città. Noi abbiamo presentato al Ministero Beni Culturali un progetto importante per completare l'intervento di restauro che appunto abbiamo ultimato in questi giorni, con anticipo rispetto ai tempi, e questo lo voglio precisare. Ma non succede quasi mai che un'amministrazione sia in anticipo, che questo io è vero, però devo dire la verità, Montescaglioso da questo punto di vista primeggia abbastanza spesso, riesce sempre insomma, a completare gli interventi in tempo o addirittura in anticipo, e questo fa onore a tutta la comunità indipendentemente dalle amministrazioni. Devo dire che è una caratteristica della nostra città. Dicevo, con questo progetto importante finanziato dal Ministero Beni Culturali noi abbiamo riempito di contenuti questi spazi, perché fare soltanto l'intervento di restauro e lasciare là questi spazi liberi e vuoti, onestamente nel terzo millennio non ha più senso. Che ci farete? Noi abbiamo previsto di fare attività di alta formazione per le alte culture del Mediterraneo. Il Ministero ha già finanziato una parte di questa attività di formazione che noi abbiamo e stiamo completando, sviluppato con l'Istituto Centrale Superiore di Restauro, con il quale abbiamo fatto un'attività di alta formazione, quindi un master di archeologia e restauro. L'altro canale di formazione è legato alla musica, perché chiaramente Montescaglioso ha questa storia importantissima legata appunto alla musica. Tradizione e contemporaneità è stato il tema della formazione che è stata sviluppata, e la terza fase della formazione, il terzo canale,
ha riguardato l'attività di marketing e comunicazione che è stato sviluppato dal GAL Bradanica attraverso un accordo che è stato sottoscritto. Quindi diciamo che tra qualche tempo, roba di poco, dopo l'inaugurazione, sarà possibile visitare questi ambienti con delle cose significative dentro, di attività. Certo, l'obiettivo infatti era proprio questo, quindi questa fase di attività di formazione già sviluppata non si fermerà, proseguirà, ma darà la possibilità anche a tutti coloro che vorranno visitare di trovare all'interno delle attività, come l'auspicio da sempre della nostra comunità. Mentre invece a piano terra ci stanno le sale per i convegni e per le mostre. Certo, oltre ad esserci l'Infopoint che fa l'accoglienza dei turisti, e devo dire, insomma, in maniera molto chiara, che grazie alla struttura presente appunto all'interno dell'abbazia siamo riusciti a raggiungere un numero importantissimo, 20.000 visitatori della nostra bellissima struttura. Grazie a questo Infopoint, ma abbiamo anche una sala, la cosiddetta sala del capitolo, che è stata allestita per gli incontri e i convegni, anche perché Montescaglioso ha già sottoscritto con la città di Matera nel 2017, gennaio 2017, un protocollo d'intesa. Noi siamo centro congressuale per Matera 2019. Certo, ma tra l'altro voi siete Parco delle Chiese Rupestri insieme a Matera, oltre, quindi certo, c'è questa collaborazione da sempre. Ma non solo sarete centro congressi, perché ci saranno manifestazioni, come dire, decentrate, perché è giusto che sia così, se no sarebbe tutto qui nella città di Matera, ma anche sarete presenti in un'altra capitale europea della cultura, Plovdiv. Plovdiv, sì, perché la Fondazione della Città di Matera ha ritenuto di individuare la nostra banda orchestra, io lo chiamo banda orchestra perché nasce come banda storicamente, è diventata di fatti una orchestra per la grande professionalità dei suoi componenti, la Rocco D'Ambrosio. È stata individuata come referente e quindi come punto di riferimento per partecipare il 12 gennaio a Plovdiv alla inaugurazione di Plovdiv Capitale Europea della Cultura 2019 insieme a Matera. E noi siamo onorati di questo, parteciperò anch'io e ringrazio la Fondazione per l'invito che mi è stato rivolto, e questo è un altro punto a favore di questa piccola grande città, e la chiamo così, piccola dal punto di vista demografico, siamo poco oltre i 10.000 abitanti, ma grande per il grande patrimonio che noi abbiamo a disposizione. Certamente, che poi tra l'altro noi pensiamo sempre, ci fermiamo sempre, anche perché è un pezzo bellissimo, all'Abbazia Benedettina, ma ci sono altri conventi, altre chiese, certo. C'è quello dei francescani, se non sbaglio, che è notevolissimo pure, certo. Quello. Noi abbiamo per la verità 11 chiese che hanno un valore storico artistico, quindi oltre all'abbazia chiaramente, abbiamo il convento cosiddetto delle Clarisse, ecco. Dell'Immacolato, dove oggi è allocato il comune, la casa comunale, abbiamo il convento appunto di francescani, quindi è una comunità che ha, ripeto, questo patrimonio storico, artistico ed architettonico, ma non solo. Noi facendo parte del Parco delle Chiese Rupestri abbiamo anche questo patrimonio ambientale, certo. Importantissimo, che è la nostra Murgia materana Montescaglioso. Bene, e noi ringraziamo il sindaco di Montescaglioso, Vincenzo Zito, per essere stato con noi e averci raccontato della nuova parte, della parte che si inaugurerà dopo mezzo secolo, recuperata per attività di altissimo profilo culturale nella città di Montescaglioso, e invitandovi per chi non l'avesse ancora fatto, a fare un giro in questo bellissimo territorio che è l'Appulo Lucania, come la chiamo io, vi invito proprio ad andare a vedere Montescaglioso. Alla prossima!